Non dimenticherò mai la prima volta quando pattinavi verso la mia moto. In ricchezza e in povertà. Quando pensi di sapere... In salute e in malattia. Quale sarà il tuo destino? Se voglio sposarti dal profondo del mio cuore. Un chiodo ti si pianta nel cervello. È incastrato nella parte del lobo frontale sinistro. Rischia danni cerebrali permanenti. Fermi! Non ha l'assicurazione e spegnete la sala. Grazie! Il chiodo nel lobo potrebbe effettivamente causarle gli attacchi di panico, imprevedibili momenti d'ira. Suoi dotti! Ruinfia da puttà! Signor Birdwell, sono una sua elettrice. L'ho vista in tv, è stato fantastico. Quell'idiota non può aiutarti, Alice. Come vai a Washington? Voglio aiutare le persone in gravi condizioni cliniche che non possono affrontare le spese mediche. Lo trovo incredibile. Ti è bastata una breve conversazione nel corridoio per arrivare al congresso. Questa donna ha inchiodato il mio cuore. Jack Gyllenhaal, Jessica Biel, Catherine Keeler, James Martin, Tracy Morgan e James Brolin. Insieme possiamo fare grandi cose. Sono convinta che ci ispiriamo a Vicente. America! Accidental Low, dal 4 giugno al cinema.